Questa mattina, mentre facevo lezione con le finestre aperte, d'un tratto ci siamo accorti di una grande folata di vento che, giungendo, ha fatto piovere dagli alberi un gran numero di foglie appassite. E mi tornava in mente un passo che quasi per caso ho trovato nello Zibaldone di Giacomo Leopardi, nel quale il poeta attentamente osserva i segni dell'incipiente autunno e scrive: nell'autunno pare che il sole e gli oggetti siano d'un altro colore, le nubi d'un'altra forma, l'aria d'un altro sapore. Sembra assolutamente che tutta la natura abbia un tuono, un sembiante tutto proprio di questa stagione, più distinto e spiccato che nelle altre. E oggi, primo giorno di autunno, non può non tornarci alla memoria la poesia in cui il poeta di Recanati accenna proprio alle foglie autunnali, scrivendo: lungi dal proprio ramo, povera foglia frale, dove vai tu? Dal faggio, là dove io nacqui, mi divise il vento. Esso, tornando a volo dal bosco alla campagna, dalla valle mi porta alla montagna. Seco perpetuamente vo' pellegrina e tutto l'altro ignoro. Vo' dove ogni altra cosa, dove naturalmente va la foglia di rosa e la foglia di alloro.